Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici Né che resta ad aspettarti Ciao Bruno Ciao Pietro Mi sembrava di essermi perso le cose più importanti Dovevo stare qui No, devo dire, questo posto è bellissimo Non me ne andrai mai Cos'è che sei nato? Sarebbe bello restare quassù tutti insieme Senza vedere più nessuno Senza dover più scendere a valle Come here now As long as it lasts Che bella giornata Si Si Sarebbe Si Sarebbe Grazie a tutti.